Buon pomeriggio a tutti, ben ritrovati con l'appuntamento pomeridiano di Tele4 di Trieste in diretta. Avremo diversi argomenti da trattare questo pomeriggio. Il primo lo faremo in compagnia di Elena Giannello, presidente della Calicanto Onlus. Ben trovata. Ben trovati voi. Tante attività, tante che tantissime. si sono già chiuse, altre da poter presentare e anticipare. I mesi di giugno e luglio, mi sono segnato, sono piuttosto importanti e densi proprio di iniziative. Il 13 giugno si parte con la Calicanto Band. Sì, si parte, si finisce, sì, c'è un po' di esatto, tutto, si ecco. riparte. Dipende da che punto partiamo, perché potremmo dire che finisce l'anno sportivo integrato, però in realtà inizia tutte le proposte estive della Calicanto, dell'estate di Calicanto. Mi permetto di correggerla perché lei ha detto Onlus, non siamo più Onlus, ma siamo diventati APS. APS sta per Associazione di Promozione Sociale, quindi abbiamo questa personalità molto ampia che ci permette di offrire un servizio a tante persone sia dal lato sportivo che dal lato quello sociale, ricreativo, musicale e altro. E questo è un cambiamento. Ha fatto bene a ricordarlo. No, grazie a lei. E questo ovviamente è successo il 14 di aprile con la nostra assemblea straordinaria dei soci, molto partecipata, e abbiamo fatto questo cambio di passo molto importante per dare ancora più certezze e più servizi alle persone che già ci conoscono, che vorranno avvicinarsi, e per dare ovviamente, come diciamo sempre noi, una speranza, un qualcosa in più ai ragazzi che ci frequentano. Ecco, perché i progetti sono tanti, non solo sportivi, ma anche musicali e anche lavorativi. Infatti poi ci sarà il Calicanto, oltre che band, on the road, ci sono diverse cose di cui parleremo adesso. Vogliamo fare prima un bilancio di come si è chiuso l'anno, si sta chiudendo, meglio dire, l'anno scolastico sportivo. Sì, sì. Allora noi lavoriamo praticamente molto con le scuole di ogni ordine e grado, quindi domani si conclude il nostro percorso dell'anno sportivo, anno scolastico 2024-2025 e concludiamo con il calcio integrato, con il nostro allenamento per poi riaprire il prossimo anno sportivo ad ottobre. È stato un anno denso di attività, noi partiamo sempre con un planning già ricco di per sé, già a settembre, perché noi programmiamo solitamente in questo periodo per l'anno successivo e partiamo sempre con un programma abbastanza ricco, ma poi questo va via via incrementato perché abbiamo contatti, collaborazioni, lavoriamo in rete, abbiamo disponibilità, richieste. E quindi quest'anno abbiamo lavorato tanto sia in ambito sportivo, ma soprattutto la Calicanto Band è molto richiesta e quindi eravamo sempre in teatro a far suonare i nostri ragazzi, i nostri musicisti, come vuole chiamarli il maestro Clary. Anche con lui chiaramente è importante definire questa parola perché i ragazzi sono veramente dei musicisti diventati. E quindi sì, abbiamo fatto molte attività intense. Il nostro staff tecnico-educativo era sotto pressione, tanto che dalla prossima settimana ci prendiamo un attimo di ferie perché poi inizia l'estate di Calicanto e sarà un'estate ricca di proposte che abbiamo già presentato presso la sede di Trieste Campus ai nostri associati e anche al territorio di Trieste. Quindi ecco, partiamo con il 13. Mi piacerebbe partire con quest'estate, con questa conclusione dell'attività o l'inizio della nostra estate con questo concerto veramente, io credo, eccezionale. Sarà un concerto, ritengo, da brividi, perché grazie alla convenzione che abbiamo firmato con la dottoressa Dado e con il Conservatorio Tartini a febbraio, il maestro Clary e il maestro Rubegni hanno iniziato a lavorare con gli allievi del Conservatorio e i ragazzi della Calicanto Band. Il risultato è proprio un concerto presso la Sala Luttazzi di Trieste, Magazzino 26, alle 18:30, un'entrata sarà libera. E qui vedremo gli allievi del Conservatorio Tartini che suonano insieme ai ragazzi della Calicanto Band. È un concerto integrato, inclusivo, pieno di giovani, sono 39 ragazzi che suoneranno assieme, un'orchestra, una vera orchestra, diretta da due maestri eccellenti, il maestro Calì e il maestro Rubegni. Quindi io ringrazio la Presidente Dado e il direttore Torlontano che hanno creduto subito nel progetto La Musica in Corpo e penso che quello che sta succedendo in questo momento al Tartini, perché si stanno esercitando presso il nostro conservatorio,
Io ho visto alcune immagini, ho sentito piccoli brani, pezzi così di sfuggita. È veramente una cosa unica nel suo genere, veramente. Poi la musica unisce come lo sport. Vero, vero. E vedere questi giovani con che facilità sanno stare insieme è veramente bellissimo, veramente bellissimo. Quindi invito chiunque ci stia ascoltando a partecipare a questa cosa che si realizza per la prima volta, come tante altre cose, a Trieste. Ecco, che poi diciamo è città che nasconde tante iniziative, non sempre tutti le conoscono. Ma insomma, Trieste è la città dello sport integrato, è nato qui lo sport integrato, questo lo sanno tutti ormai, e la Calicanto Band che realizza la musica integrata è nata qui, quindi io penso che Trieste e i suoi cittadini dovrebbero essere orgogliosi di essere stati all'avanguardia. Anche perché partono da messaggi sempre positivi. Certo. Quindi anche poi la nomea che si costruisce sopra parte sempre da un presupposto molto ottimistico, positivo, buono, con un messaggio sempre, come detto, positivo. E neanche un mese dopo, anzi pochi giorni dopo, del 16 fino a circa un mese, quello di luglio, invece Calicanto on the Road. Calicanto on the Road è un bellissimo progetto, ritengo, e per queste 5 settimane noi offriamo a chi vuol partecipare ovviamente delle attività sportive, ricreative, culturali, di conoscenza del territorio, non solo di Trieste e del suo circondario, ma di tutta la regione Friuli Venezia Giulia, perché ogni giorno è dedicato alla conoscenza di un luogo diverso nella nostra regione oppure di un'attività diversa. Sono attività che si fanno o soltanto la mattina o soltanto al pomeriggio, giornate intere di uscite. Ecco, sono molto intenso ma soprattutto molto ricco e quindi ecco, è la scoperta del nostro, è un turismo accessibile, è un turismo nuovo, perché è anche un turismo frequentato solo da giovani in forma inclusiva, quindi abbiamo abili, ragazzi diversamente abili, abbiamo educatori, abbiamo un bel gruppo di giovani che allegramente scoprono le bellezze della nostra città e delle città del territorio del Friuli Venezia Giulia. E poi è a desiderata la che abbiamo noi, cioè qualcuno potrebbe venire a frequentare un'attività il lunedì o il mercoledì perché è interessato, o qualcun altro altri giorni. All'interno di questa iniziativa del Calicanto on the Road, il 21 di giugno, lo dico anche in anteprima, ma penso che la Presidente della Triestina della Vela, Simoni, penso sarà contenta, organizziamo la Sailing for Children, che è una regata ovviamente anche questa di solidarietà, e quindi sarà bello ritrovarsi di nuovo insieme in barca a vela a regattare. Ecco, poi sarà il preludio a quella che sarà la stagione autunnale della vela a Trieste, esatto, che si incomincia così. Molto infatti rediviva. Durante il Calicanto on the Road ci saranno delle iniziative di uscita in barca a vela presso la Triestina della Vela, ma anche a Grado, presso la Lega Navale Italiana, quindi sì, c'è un po' di tutto. Che località avete scelto per il Calicanto on the Road? Ma abbiamo scelto diversi posti, abbiamo scelto dalla montagna, quindi parliamo di Tarvisio, Camporosso, andremo nel Pordenonese anche, quindi vicino a Piancavallo, quindi sì, i ragazzi cercano sempre di trovare posti nuovi da scoprire e da valorizzare, quindi poi vabbè abbiamo coinvolto in modo anche abbastanza importante tutta la Gorizia e la sua provincia, perché insomma è un'annata molto importante certo. E quindi saremo presenti anche lì a far scoprire ai ragazzi questo territorio e le iniziative. Non tutti conoscono i territori del Friuli Venezia Giulia? No, abbiamo degli angoli in Friuli Venezia Giulia che sono eccezionali. C'è il lago del Cornino, vero, che è bellissimo, o le pozze smeraldine anche, sono bellissime. Il Cornino mi è piaciuto anche a me. È molto bello, poi a fianco c'è un parco anche naturale, quindi sì, ma anche la stessa strada che porta da Villacco fino a Grado in bicicletta è sì, la parte alta, no, del Tarvisiano, sì. Ecco, quella abbiamo già percorso quel tratto di strada con i ragazzi in bicicletta, ma poi anche la Val Saisera. E uno dice sì, vado a Val Saisera, sì, ma Val Saisera è dove? Sì, non è che generico. No, andiamo così, sempre a trovare dei posti un po' particolari. E
Farete, diciamo, un passaggio, per così dire, a Monfalcone, chiaramente Sì. non nel circuito del turismo, benché possa anche prestarsi a tale scopo, ma perché ci sono dei progetti in piedi. Sì, noi nella città di Monfalcone siamo presenti dal 2009 con delle nostre attività, coinvolgendo scuole superiori, inferiori, le scuole elementari, chiamiamole così. Sì. Avevamo un bellissimo progetto fino a prima il periodo pandemico che si chiamava Primi passi nello sport integrato, avevamo coinvolto 600 bambini dell'ambito basso isontino, quindi sì, abbiamo fatto delle cose molto belle, poi è arrivata la pandemia, però ecco, non è una storia nuova con la città di Monfalcone. Però c'è qualcosa di bello che è già stato presentato dall'europarlamentare Cisint, che è il centro sportivo integrato, questa palestra nuova, rinnovata, che verrà proprio valorizzata, utilizzata più che valorizzata, utilizzata dalle persone disabili. E Calicanto qualcosa farà, quindi siamo molto contenti di essere presenti su questo territorio e anche onorati perché siamo stati chiamati dall'amministrazione per poter dare anche noi servizio all'interno di questa struttura sportiva che è stata costruita e vista proprio per le persone con disabilità. È L'ottica era già eccezionale, quella. Sì, no, sì, è sì. eccezionale, degli spogliatoi, degli spazi per l'entrata, è veramente molto molto bello. Cosa cambia a livello pratico nel passaggio ad APS per la vostra È una questione anche realtà? di responsabilità, una questione di responsabilità perché vorrebbe dire, a parte, vabbè, siamo stati al registro del terzo settore, abbiamo acquisito la personalità giuridica, avremo una partita IVA, quindi vuol dire un impegno amministrativo molto importante, Certo. con una struttura importante anche da ampliare sicuramente. E una responsabilità che il Consiglio direttivo, che ovviamente ringrazio perché Giannello e il suo, cioè la Presidente e il suo staff sono bravi, però noi non parliamo mai del mio Consiglio direttivo, sono 8 persone molto in gamba che mi affiancano e assieme a me prendono delle decisioni importanti per cercare di aumentare il servizio alle persone e quindi questo passaggio è un passaggio che costerà fatica amministrativa, magari anche costi, però vuol dire dare ancora più solidità alle proposte che noi faremo alle persone, ma soprattutto dare continuità. La parola che regna a Calicanto è continuità nel servizio, Certo. sempre meglio, perché le persone fragili hanno bisogno di una continuità. Abbiamo bisogno di creare manifestazioni. Sabato abbiamo giocato a pallavolo integrata nella nostra manifestazione, la terza giornata di Integralmente Sport, avevamo concluso il ciclo, la prima giornata era dedicata alle scuole medie, la seconda giornata alle scuole superiori e sabato abbiamo visto in campo il vice sindaco di Trieste, diversi consiglieri del comune di Trieste, abbiamo visto, avevamo una squadra della regione Friuli Venezia Giulia, quindi avevamo anche rappresentanza istituzionale, sì, diciamo. istituzionale. Sì. Ed era stata una bellissima manifestazione dove tutti hanno veramente detto che è bello stare qui e questa non è una parola, non è una frase che dico io, ma lo diceva sempre Luca, che è un ragazzo che purtroppo è mancato a gennaio, era un nostro atleta di basket integrato, lui ogni volta che arrivava da noi diceva sempre che bello essere qui. Sì, ricordo questa giornata è stata dedicata proprio a lui sabato scorso. Però ecco, al di là di quella manifestazione che è bello perché ci si ritrova in famiglia, si fa festa, ci si rivede anche dopo tanto tempo con tante persone, sì, i ragazzi hanno bisogno ogni giorno di un servizio e di un'attenzione, perché hanno voglia di partecipare e di essere parte di una comunità e noi cerchiamo di essere con loro parte di una comunità. La società lo capisce questo? L'intera società? Diciamo che alcuni sì, alcuni no, una volta era più facile, adesso è più difficile, dipende. È chiaro che dietro ci vuole un'educazione. Una cultura, sì, generale. Sì, bisogna educare alla solidarietà, è una cosa che noi a Calicanto, io personalmente lo dico da più di 30 anni, cioè si educa alla libertà, si educa alla solidarietà, si educa all'integrazione, si educa all'inclusione. Educare vuol dire fare insieme, far fare insieme, saper ascoltare, ecco una cosa, saper guardare e saper educare a guardare e ad ascoltare.
Ecco, queste sono cose fondamentali che i nostri istruttori di scienze motorie adattate e tutto lo staff educativo sa perfettamente, e quando arrivano da noi ragazzi disabili o abili li accogliamo con questa filosofia. Lo stare insieme vuol dire crescere insieme. Quello che probabilmente può essere rappresentato come il primo scoglio da superare è l'imbarazzo? Per alcuni ragazzi sì, per alcuni imbarazzi sì, però è un imbarazzo che si scioglie subito. E questo dipende anche dalle persone che accolgono, certo, cioè del se gruppo il contesto adulto. è favorevole, Sì. chiaro. Se il contesto è favorevole di accoglienza, certo che, ma non solo a Calicanto, anche in generale, a scuola. certo, Se certo. io parlo come ex insegnante, se entri in una classe e l'insegnante è accogliente, è chiaro che poi cambia tutto, no? Chiaro. Ci sono modi e modi di insegnare, ci sono modi e modi di dimostrare l'autorità o l'autorevolezza, e ci sono modi diversi di interpretare anche il saper stare con i ragazzi, no? Quindi... ecco, ma oggi la comunicazione è un po' cambiata però, no? Sì, certo. Quindi questo può essere un beneficio, ma anche come dire, un'arma a doppio taglio, può essere un beneficio per certi aspetti e un problema sotto altri punti di vista. Ma, insomma, i ragazzi vengono catturati dalle immagini, perché ormai è quello, insomma, c'è poco da dire, i telefonini sono immagini, una comunicazione immagini, molto icone, sì. Esatto, icone, quindi si parte da lì, perché bisogna saper leggere, no? Anche l'evoluzione della cultura, l'evoluzione storica, dove mi trovo adesso. Certamente la condizione sociale, la condizione anche educativa che c'erano 20 anni fa è totalmente cambiata, però i ragazzi hanno bisogno comunque di essere ascoltati, di essere ascoltati per quello che sono capaci di fare, e quindi allora sì che crescono, però si parte da quella comunicazione che utilizzano loro per poi arrivare a un contatto in presenza, di chiacchiera, come stiamo facendo io e lei, guardandoci negli occhi e vedendo di parlare e stare insieme, anche comunicando col nostro corpo, magari se qualche ragazzo non abile, non riesce a utilizzare il linguaggio verbale, ma utilizza il proprio corpo per poter comunicare. Quindi anche questo è insegnare un linguaggio diverso ai ragazzi abili per comunicare e per interpretare i bisogni degli altri. E poi spesso crea empatia e da lì, diciamo, certo. è tutto in discesa, per così dire, no? Saper leggere il linguaggio non verbale, ma quello mimico, gestuale, può aiutare tante persone. Insomma, molte volte ci sono dei ragazzi molto timidi che non ti dicono niente, ma nel loro comportamento ti rendi conto che c'è qualcosa certo. che non va. E allora con calma, con molta delicatezza si cerca di capire e di entrare, di parlare, e poi i ragazzi, quando si fidano, diventano un fiume in piena e poi si affidano. Lo sport sblocca questo tipo di approccio, sì. no? Come la musica, per intenderci, però sì. è un po' anche quella leva che fa arrivare subito il sorriso e che rende tutto più facile. Lo sport e la musica hanno valori comuni, hanno valori comuni, e comunque sono linguaggi che hanno delle regole, no? Esatto. Certo, bisogna rispettare comunque sia l'avversario che il compagno. E poi, come nello sport, così nella musica, si gioca con le note, si gioca col pallone, e quindi diventa tutto più semplice. Poi diventa una disciplina, chiaramente, perché se vogliamo diventare dei campioni, certo. È chiaro che dobbiamo allenarci e dobbiamo essere molto attenti, però l'inizio è sempre una base ludica, una base di gioco, una base stiamo assieme per divertirci. E la musica e lo sport hanno queste caratteristiche. Sta crescendo anche il basking, no? In tutto questo, sì, visto che ci sono anche strutture pubbliche che sono sempre più con l'occhio anche a questo tipo di Sì, di ci sono tante veste. Realtà in Friuli Venezia Giulia, come a Trieste, che stanno proponendo questo tipo di attività, che è anche molto frequentata, per cui, e io dico sempre che è una cosa molto bella, perché i nostri ragazzi possono comunque scegliere, c'è un ampio ventaglio di proposte su tutto il territorio, e quindi saper scegliere poi diventa, avere la possibilità di scegliere e saper scegliere è una cosa bellissima. Come considera l'anno che si va a chiudere, l'anno sportivo, come diciamo, a guardare indietro da settembre scorso, diciamo? Estremamente positivo, faticoso, perché alla fine arriviamo sempre col fiato corto, perché corriamo,
però pieno di soddisfazioni, quindi è una stanchezza piena. È una stanchezza appagante, piena di soddisfazioni, è una stanchezza che comunque restituisce in crescita personale e in crescita di gruppo, perché Calicanto è un gruppo che lavora coeso e che ha già programmato il prossimo anno, e quindi abbiamo tante novità il prossimo anno che non diciamo adesso perché altrimenti è tutto svelato. È tutto svelato, e quindi sì, è comunque bello perché vedo molti giovani che hanno iniziato da tanti anni fa con noi, erano veramente molto giovani, sono diventati dei professionisti ormai. Okay. Ma perché c'è proprio una forza del gruppo dove uno, se fa fatica, c'è l'altro che ti va in aiuta. soccorso, e se c'è da condividere una gioia, è una gioia che non è conquistata da uno, ma è conquistata da tutti, ecco. Lei prima parlava di un termine importante, la continuità. Sì. Ecco, al di là, diciamo, dell'aspetto più amministrativo-burocratico, come si garantisce la continuità a livello proprio di anche non solo orari, appuntamenti e diciamo programmazione, ma anche a livello, diciamo, di, come dicevo prima, empatia ed emozione? Beh, sicuramente bisogna creare un team forte, perché la continuità è legata anche a un gruppo adulto che condivide valori e che condivide anche una programmazione chiara e condivisa tra tutti. Cioè laddove si vede che c'è serietà, Sì, in qualche modo ci si fida. E poi è un gruppo allegro. Noi ridiamo tanto, ci divertiamo tanto, e questo essere così anche leggeri, perché bisogna avere un po' di leggerezza, no? Anche se poi i problemi esistono, non è che poi non esistano, però questa leggerezza, questa condivisione, la battuta, ecco, fa sì che i ragazzi vedono un gruppo e hanno piacere di stare con noi, hanno piacere di stare in quell'ambiente, e poi va da sé. C'è qualcosa che le piacerebbe poter migliorare, incrementare, aggiungere o raggiungere? Di sogni ce ne sono sempre tanti, perché vabbè, fanno parte del mio essere, Elena. Quello che mi piacerebbe raggiungere, e vorrei vedere nel mondo del lavoro i ragazzi disabili veramente inseriti e integrati nelle aziende, come stiamo facendo con 5 ragazzi che sono stati appena, che è il primo passo, però io lo vorrei con tutti, ma questa è una cultura che deve crescere nel mondo del lavoro, ecco, forse questo mi piacerebbe, perché il resto, sì, altri sogni ci sono, forse questo è quello che è più una sfida. E quanto si è distanti da raggiungere a livello generale, secondo lei, questo tipo di normalità? Diciamo che da queste prime 5 esperienze così importanti, credo che pian piano potremo farcela. Cioè 5 esperienze di 5 persone 5 ragazzi sono stati inseriti in aziende molto grosse di Trieste, che hanno anche poi tra l'altro una territorialità anche sul comune di Monfalcone, tra l'altro, e i ragazzi sono stati assunti a tempo indeterminato, con un percorso accompagnato da educatori della Calicanto, perché abbiamo questo progetto sperimentale innovativo che si chiama Work Experience, e gli imprenditori sono estremamente contenti del lavoro che stanno svolgendo questi ragazzi disabili, ma non li percepiscono come disabili, ma li percepiscono come seri lavoratori nel contesto della propria azienda. Ma hanno in qualche modo non dico un trattamento, che forse è una parola un po' di nicchia, ma hanno un'attenzione particolare o sono semplicemente inseriti come gli altri? Sono inseriti come gli altri. Quindi non c'è una specializzazione specifica? No, noi abbiamo fatto un lavoro molto importante, molto lungo, di conoscenza, osservazione, educazione delle persone che accetteranno, che lavoreranno con questo ragazzo o con questa ragazza, perché insomma... E quindi non siamo all'assistenzialismo, a tutti gli effetti la persona che viene assunta è un lavoratore, che è un pezzo di un puzzle molto importante all'interno dell'azienda, perché svolge un lavoro positivo che è utile all'azienda. Che porta un vantaggio all'azienda. Quindi deve essere così. Non puoi, cioè il concetto di assistenzialismo in Calicanto è una cosa che non esiste, o comunque se esiste all'inizio, poi alla fine bisogna educare non all'assistenzialismo ma alla partecipazione di tutti in base alle proprie competenze, alle proprie capacità, perché ognuno, anche la persona
quella che apparentemente sembra incapace di fare qualsiasi cosa è capace di fare qualcosa. L'importante è che le persone, lo staff, gli adulti, gli educatori, gli insegnanti abbiano quel cuore e quell'occhio per capire dove sei capace a fare qualche cosa. Che poi io penso che il senso di indipendenza che poi ne deriva quando qualcuno riesce a raggiungere un determinato obiettivo sia un'arma potentissima per se stessi, per la propria autostima, intendo dire. Lo è per noi che fortunatamente siamo sani, lo è per chiunque, cioè non è una cosa esclusiva per un settore di persone, lo è nella nostra indole, essere autonomi economicamente, essere autonomi nel movimento, essere autonomi, cioè essere, è semplicemente essere me stessa. Senta, diceva quest'estate quindi è abbastanza densa, dopo l'on the road? Dopo l'On the Road, la Calicanto Band alla fine di agosto parteciperà ad un concerto in Friuli Venezia Giulia, ma non propriamente a Trieste e neanche abbastanza. Non posso dirlo perché lo presentano domani, ma comunque ci saremo anche noi in questa cornice molto importante di un evento letterario. E poi concludiamo la nostra estate partendo per Lignano Sabbiadoro, perché noi comunque siamo anche lì, abbiamo affittato delle villette, hanno affittato delle villette. C'è chi lavora a riguardo. Si sono organizzati autonomamente nel preparare tutto il necessario per partire da Trieste, arrivare a Lignano Sabbiadoro in autonomia, cioè è una vacanza autogestita tra ragazzi abili e disabili, o meglio, è una vacanza autogestita tra ragazzi, questa è la cosa migliore. Un gruppo numeroso? È un gruppo, è una vacanza, e sono 20. Ah, ok. 25, scusi. 25 perché... Bel gruppo. Insomma. È un bel gruppo, sì, è un bel movimento, infatti sono 3 villette affittate e poi si organizzano la vacanza scelgono loro le attività, anche alla sera. Okay. Quindi l'aperitivo in spiaggia è dovuto, non se ne parla neanche. È già cerchiato, certo. No? No, è molto bello, una bella esperienza. Sappiamo che i genitori quando ci riferiscono, quando rientrano, perché questo è già il 4º anno che facciamo questa attività, quando rientrano a casa non c'è genitore, abile o disabile che siano, senza differenza, e dicono che è stata un'esperienza molto formativa, tanto che finalmente magari la mattina preparano la colazione ai propri genitori, riescono a farsi il letto in autonomia. Sono piccole cose. Prendono un po' l'abbrivio di essere stati, tra virgolette, lontani da casa. Lontani da casa, da soli, da autogestirsi. E quindi sì, anche questa è una bella esperienza che portiamo avanti, cioè è il tempo libero organizzato da loro e comunque un tempo libero allegro, divertente, e questo aiuta a fare comunità. Poi un po' di pausa. Ma mica tanto, neanche perché tanto. Poi come ritorneremo da Lignano, parte l'anno sportivo 25-26 e poi quest'anno abbiamo anche il trasloco presso Trieste Campus della nostra associazione, che ringrazio anche Enrico Sammer perché ci ha dato questa disponibilità, quindi ci trasferiamo con la segreteria, non con la sede operativa. E quindi dovremo mettere a posto un po' di pacchetti, però sempre pronti a partire con tutte le attività dell'anno sportivo successivo che abbiamo già programmato 2 domeniche fa. Quindi siete pronti già pronti. Il prossimo anno? Sì, cosa c'è da affinare? Prego? Cosa c'è da affinare ancora? Beh, c'è da mettere a posto un po' le attività a Monfalcone, che quelle lì sono, e poi da sistemare 2 cose con il nostro staff, perché ovviamente dando un servizio importante anche nel territorio di Monfalcone abbiamo bisogno di aumentare la forza lavoro. Ok, beh insomma. Questo diciamo, va di pari passo quando si aumentano anche il tipo di attività. Noi dobbiamo andare in chiusura. Se c'è un messaggio, Presidente, che vuole mandare, se ha qualcosa che ci può servire per concludere questa nostra conversazione. Io invito tutti, se possibile, sempre che lo contenga, perché la sala Ottazzi è grande, ma non fino a questo punto, però ecco, mi piacerebbe vedere una bella sala piena, perché i ragazzi che stanno lavorando con i maestri sono veramente eccezionali e poi è una cosa unica che non è mai successa. Cosa suoneranno? Può sapere oppure no? Delle cose. Allora, hanno 15 brani. Segreto. Quanti? 15 brani. 15? Sì, 15 brani.
Sono c'è Vasco Rossi, possiamo dire, interpretano delle... Sì, no, è fatto molto un concerto bello. pochi giorni fa Vasco Rossi, a Bibbione. Non svelo perché, no, va bene. Però ecco, invito tutti perché veramente è unica ed è la prima esperienza inclusiva con un conservatorio molto importante, la nostra Calicanto Band. Il 13 di giugno alle 18:30 alla Sala Luttazzi del Magazzino 26. Grazie. Grazie a Elena Gianello, presidente di Calicanto, APS, adesso così mi correggo rispetto all'iniziale. Grazie ancora per averci descritto l'attività e ci vedremo alla prossima occasione. Ci fermiamo solo per qualche minuto, ma torneremo con voi tra poco. Bene, ben ritrovati con Trieste in diretta, cambio alla sedia, abbiamo due ospiti, ve li presento subito, sono con me in studio Daniele De Bortoli della 12-bit Retro Gaming, buon pomeriggio, ben trovato. Pomeriggio. Anche Mauro Randisi, vicepresidente di Alea, ben trovato. Dunque, oggi parliamo di uno degli appuntamenti, Sblocca la Storia all'interno del corollario degli appuntamenti di un mare di archeologia, aspettando un mare di archeologia, venerdì 30 e sabato 31 maggio, la prima edizione proprio di Sblocca la Storia. In che cosa consiste, Daniele? Ma allora, Sblocca la Storia è un modo per avvicinare i ragazzi e le famiglie, ma soprattutto gli studenti, i giovani studenti, al mondo della storia attraverso il gioco. Per quanto riguarda 12-bit Retro Gaming, noi cerchiamo di avvicinare le persone alla storia del videogioco, quindi porteremo alcune piattaforme storiche, Atari 2006, Commodore 64, un Nintendo NES che è un classico, e poi porteremo qualcosa che stiamo proponendo negli ultimi 2 anni, che è la riproduzione, almeno a livello software, di un vecchio cabinato della Repubblica Democratica Tedesca, quindi qualcosa sviluppato all'interno del blocco sovietico, quindi prima dell'89. Ok, e questo cabinato cosa rappresenterà? Ma allora, cioè, non è un cabinato, noi riproduciamo il software, in questo caso. Abbiamo una piattaforma specifica che lo riproduce in maniera fedele per quanto riguarda l'esecuzione del software, e metteremo un controller che ovviamente non rispecchierà l'originale, perché di quel cabinato attualmente ne esistono solo 3 esemplari in tutto il mondo. Uno, se ricordo bene, è in Germania, mi pare al Museo di Berlino, poi dovrebbe essercene 1 o 2 addirittura in Inghilterra. E questi vecchi cabinati erano molto popolari nel blocco orientale, perché era quello che avevano. Era quello che c'era, sì, certo. Esatto. Certo. E sono giochi di abilità. Sono giochi di abilità, quindi sarà qualcosa che abbiamo già proposto in realtà in passato, però l'abbiamo proposto, come dire, in un ambiente un attimino più ristretto. Nel preciso l'abbiamo portato alla Scuola Media Dante nel 2024, se ricordo bene. E invece quest'anno lo proporremo al grande pubblico e speriamo che sia di grande interesse. Ecco, i luoghi sono il Polo Giovanni Totti, il Civico Museo Winkelmann e la Casa della Musica. Quindi ce ne sarà un po' per tutti, in particolare per i più giovani, giusto? Sì, abbiamo il venerdì mattina dedicato specificatamente alle scuole, per cui mi hanno detto che ci saranno 4 classi da gestire, quindi sarà già una cosa impegnativa, però vediamo anche dopo se si concretizza. Giochi da tavolo, giochi di ruolo, retro gaming storico, giusto venerdì mattina? Noi avremo il giochi da tavolo, il giochi di ruolo e il tridimensionale. Quindi faremo un bel tavolo di Wings of War, che è un tridimensionale che riproduce le battaglie della Prima Guerra Mondiale, battaglie aeree, per cui avremo molti modellini di aeroplani. Cerchiamo di mettere una ventina di ragazzi attorno a un tavolo a sfidarsi con questi piloti, con queste carte, questi aeroplanini. Dovrebbe venire una cosa molto coreografica, molto facile da spiegare, non veloce da giocare, ma dovrebbe essere una cosa che li tiene molto impegnati, quindi dovrebbe raggiungere lo scopo. Poi è stato organizzato un tavolo di ruolo, gioco di ruolo in ambientazione Cthulhu, ambientato a Trieste. Wow. Cthulhu. Da un nostro socio. Si sposava perfettamente, non si poteva fare a meno. Il nostro socio l'ha inventato, lo propone spesso con sempre novità, e quindi anche lì speriamo di riuscire a intrattenere i ragazzi con questo gioco. Difficile che spiegare Cthulhu comunque a un pubblico generalista. Dipende l'età. È vero, però insomma...
Quando arrivano ragazzi più grandi di solito hanno già avuto contatti, si leggono qualche racconto, quando arrivano più piccolini di solito no, vediamo cosa arriva. Perché poi il venerdì pomeriggio e tutto il sabato sarà aperto alla cittadinanza, quindi non ci sarà un target, e quindi a seconda di quello che arriva noi tireremo fuori. Abbiamo pronti tantissimi giochi da tavolo, da 2, da 4, da 6, e quindi riusciremo anche dei party game da 20, quindi riusciremo a mettere a giocare gente, insomma. Di fondo c'è il racconto comunque di una storia reale, nel senso si cerca di fare in qualche modo didattica e cultura. Allora, la parte didattica viene alla Casa della Musica ed è fatta proprio per insegnanti con dei corsi di aggiornamento, nella quale però non abbiamo parte noi. E noi ci è stato chiesto di portare giochi tematizzati storici, per cui avremo tutto ambientazione storica, dal Medioevo a Roma, a cose più recenti, Guerra Fredda. Porteremo tante cose e poi cerchiamo di spiegare prima della partita, oltre alle regole del gioco, anche spiegare un po' l'inquadramento per cercare di intrattenere, insomma. Ci sono dadi, spero, da tirare, no? In Roma and Roll tantissimi, però in quello degli aeroplani no. No, sono carte, no? Giusto? Sono delle carte di manovra per far giocare gli aeroplanini, sono scala 1 a 200, per cui sono degli aeroplanini abbastanza piccoli, si riuscirà a giocare. Carino. E invece come retro gaming cosa sarà riproposto? Allora, riproporremo semplicemente delle piattaforme, quindi Atari 2006, Commodore 64 che rappresenta la parte del retro gaming su computer, la NES, dici già Nintendo prima. NES, dove ovviamente la farà da padrone il famoso idraulico italiano, o italo-giapponese come si vuole interpretare. Vero. E poi appunto riprodurremo qualche gioco del blocco sovietico. Quindi sicuramente riproporremo il cabinato della TDR e probabilmente anche la versione originale di Tetris. Ecco, infatti stavo arrivando al Tetris, perché come hai detto sovietico, ho detto, beh, non può non esserci il Tetris. Beh, il Tetris c'è in più versioni, certo. Ed è un gioco assolutamente fondamentale per quanto riguarda la storia dei videogiochi. Recentemente, se non sbaglio, del 2023 o del 2023 o del 2024, film prodotto per Apple TV intitolato proprio Tetris, che parla della storia che sta dietro all'esportazione del videogioco Tetris e di come questo è diventato un simbolo soprattutto del Game Boy. La console con cui era distribuito nella confezione originale. È una storia molto avvincente, ovviamente molto romanzato il film, però è una storia molto bella, una grande storia soprattutto di amicizia. Ed è molto bello vedere che attraverso il videogioco si sia forgiata questa amicizia che è andata oltre ai blocchi, perché all'epoca dobbiamo ricordarci che il mondo era diviso in due dalla famosa cortina di ferro e Trieste era tristemente in mezzo a questa divisione. Questi due fuochi, sì, vero. Quindi è un argomento che secondo noi aveva il suo fascino proprio perché siamo nati a Trieste come associazione, ma non siamo più solo triestini, abbiamo molte persone che vengono da tutta la regione. La nostra attività si svolge fino in Veneto, infatti questo weekend per noi sarà eccezionale, noi la chiamiamo la Mortal Combo perché non solo abbiamo questo evento qui a Trieste, però abbiamo una conferenza dedicata proprio ai videogiochi dell'Europa socialista a Estoria, sabato questo, e all'interno di Estoria Giovani, e poi il grosso della nostra associazione andrà in trasferta a Trichiana, che è in provincia di Belluno, al Dolomiti Fantasy, dove porteranno 16 postazioni retro gaming. Quindi sono io qui a tenere la bandierina. Ok, quella del risico ovviamente. Certo. Volevo chiedere a Mauro, c'è oggigiorno, secondo il suo modo anche di interpretare l'interesse che riscontrate da parte dei più giovani, la riscoperta del gioco da tavola, del gioco di ruolo, perché ci sono stati degli anni in cui il videogioco ha fatto quel passaggio, diciamo dal 2D al 3D o da una visuale in prima e in terza persona, cioè ci sono stati dei momenti di passaggio che hanno un po' allontanato le persone dal gioco in scatola al videogioco. C'è un ritorno o c'è stato un ritorno? Il gioco da tavolo nasceva una volta con i
Gioco di ruolo? No, anche, dico, poi parliamo allora, anche di del quello. gioco da tavolo specificatamente, una volta tutti abbiamo giocato al Monopoly e al Certo, Risico. chiaro, certo. E poi non c'era altro. E poi pian pianino sono esplosi i giochi da tavolo, per cui sono nati i Carcassonne, i Coloni di Catan e hanno richiamato gente e adesso il gioco da tavolo è un universo in espansione totale. Ogni anno escono centinaia di giochi, ci sono manifestazioni che fanno provare giochi nuovi a Essen, a Bologna, che era quello che era Modena prima, e per cui i giochi da tavolo non mancano e sono veramente in grande espansione. La nostra associazione, che una volta era basata sempre sul gioco di ruolo e sul tridimensionale, adesso si è trasformata in un'associazione di giochi da tavolo. Abbiamo ancora un duro core di cui mi vanto di far parte, in cui si vanno a comprare le miniature, si montano, si pitturano, però non siamo più tanti, ammettiamolo, proprio perché il digitale ci ha un po' rubato questa cosa, perché quando pensiamo ai wargame, quelli tradizionali esagoni, se qualcuno ha presente, in cui c'erano i cartoncini con scritto velocità e forza, e bisognava mettere giù i pezzi, si davano 3 ore per mettere Napoleone a Lipsia, per mettere giù l'unità, e dopo 3 ore, e adesso dobbiamo cominciare col computer, si preme un bottone e questo schieramento è fatto automaticamente, quindi ammettiamo che questa parte ci è stata rubata. Anch'io gioco col computer, ammettiamo, piace, quindi si fa. E quindi i giochi sono cambiati, ci sono questi American in cui bisogna utilizzare i lavoratori, andare a raccogliere le risorse, piazzare gli uomini nel posto giusto, oppure anche combattersi, rubarsi le cose, quindi i giochi sono cambiati. Anche giochi di strategia nuovi che non c'erano prima, citava La Cortina di Ferro da Stettino a Trieste. Twilight Struggle non è un gioco nuovissimo, ma è una pietra miliare. Per 5 anni mi pare che è stato il gioco più votato, ha il difetto di essere solo da 2, quindi alla fine diventa scacchistico, però è un giocone, lo consiglio a tutti assolutamente. Quando prima Daniele parlava di blocco sovietico, anche se non c'entrerà molto, io ho fatto una digressione con giochi dei blocchi alleati contro sovietici, mi è venuto in mente Command & Conquer Red Alert per primo, ovviamente, no? Con Tania che riusciva a sparare e tirare giù un carro armato, non si sa come, ma riusciva a farlo. Quello è stato un po', anche quello nei giochi di strategia è stato un precursore, ha dato il là anche a tanti altri che sono arrivati dopo. È ancora preso a riferimento come gioco, oppure sono io rimasto molto indietro? Credo la seconda. Ok, immaginavo anch'io. però sei in compagnia, perché anch'io continuo ad amare Red Alert e guarda caso ci sto rigiocando in questi giorni. Neanche farlo apposta, esatto, non ci eravamo messi d'accordo, lo prometto a tutti quelli che ci seguono. No, questo, il genere che tu citi è quello che viene denominato RTS, cioè Real Time Strategy, che è stato un po' dimenticato perché si è evoluto il modo di giocare, il mercato per questo genere di giochi è diventato di nicchia, quindi non ci sono più gli investimenti che c'erano tra la metà degli anni 90 e la prima metà dei primi anni 2000. Il gioco è completamente cambiato, anche i modelli di business, adesso ci sono tantissimi giochi gratuiti o freemium dove appunto o paghi un abbonamento o paghi delle funzioni specifiche, quindi hanno un modo diverso per farti tirare fuori i soldi sostanzialmente, che è ben diverso rispetto al passato dove si andava a comprare la cartuccia o la scatola con i dischetti, il manuale di istruzioni. Adesso il gioco è tutto molto più immediato, da un certo punto di vista è più vicino a quello che erano gli arcade di una volta, no? I cabinati nelle sale giochi dove l'attenzione del giocatore doveva essere attirata velocissimo, no? Avevi veramente pochissimo tempo, era un po' il TikTok ante litteram da questo punto di vista, quindi doveva essere un gioco invitante e immediato e al costo estremamente popolare. Adesso il mondo videoludico si sta spostando appunto su altri modelli di gioco e altri modelli di business che secondo me non sempre però sono positivi, quindi è anche per questo che preferisco un po' le vecchie glorie, ma soprattutto conoscere le storie che stanno dietro a grandi videogiochi, perché dietro a grandi videogiochi ci sono anche grandi creatori di videogiochi. Appunto, prima abbiamo citato il Tetris. Sì, io l'avevo letto tanti anni fa, avevo il libro Console War,
che spiegava, immaginavo che lo conoscessi, che spiegava tutto il percorso che è stato fatto in quella guerra fra potenze videoludiche, che nasce poi dalla Mattel, perché il protagonista del libro poi proveniva da una casa editrice che si occupava di giochi in scatola per poi spostarsi nel digitale. C'è poi, prima parlavamo di giochi in scatola, c'è poi tutta la parte, diciamo, di gioco di ruolo. Oggi ha un suo perché il gioco di ruolo, anche grazie alla tecnologia, nel senso, la tecnologia aiuta il giocatore a poter far, fra virgolette, prima il personaggio o prima l'ambientazione. È un vantaggio che ha portato effettivamente più persone a giocarlo oppure no? Secondo me no. Okay. Secondo me quelli che vengono a giocare in associazione, a giocare di ruolo, stanno lontani dalla tecnologia. Per quanto sul computer si trovano dei bellissimi giochi di ruolo con personaggi che si possono personalizzare tantissimo e quindi diventano sempre molto belli, universi fantastici, ma è un'altra cosa trovarsi in 6 attorno a un tavolo e lanciare i dadi e crearsi il proprio personaggio e farlo vivere, migliorare, fare campagne anche piuttosto lunghe. Abbiamo fatto una campagna di Warhammer, sono 5 anni che si gioca ancora con gli stessi personaggi e si va avanti perché ci si trova bene col gruppo di amici e quindi una volta a settimana si va a tirare i dadi. Quindi io penso che quella parte non ci è stata rubata e vediamo anche persone, ragazzi molto giovani, che ci vengono a chiedere di giocare a D&D perché anche il mondo del D&D è cambiato, l'hanno reso più fruibile, l'hanno reso gratuito la prima parte dei manuali per poi far spendere in seguito e quindi tanti si avvicinano a questo mondo attratti, però c'è anche tanta ignoranza di questo. Chi non li conosce invece li teme e fa riferimento a pericoli che ci sono, che non sono reali assolutamente, cioè ci si trova di sera per giocare, si tirano 2 dadi. Ma infatti io non so se ha senso, e lo domando a voi, quando qualcuno mette a confronto D&D con Baldur's Gate, perché Baldur's Gate, soprattutto l'ultimo, attinge, tutto il lore lo attinge dal mondo di Dungeons and Dragons, ma non è la stessa cosa, anche per quello, diciamo, spaziale di fantasia, che solo anche l'interpretazione durante il gameplay, grazie a un master che deve essere però una persona... Deve essere capace, no? Esatto, non dico per forza severa, malleabile, capace, che secondo me è il termine più, diciamo, omnicomprensivo che possiamo utilizzare, perché la tecnologia ti pone un divertimento immediato, ma ti pone tanti limiti che invece la nostra mente, per fortuna, in questo contesto di gioco non ha. Sono d'accordo, sono d'accordo. Sì, anche secondo me non ha senso fare il paragone, perché un gioco di ruolo, secondo me, ha 3 strati fondamentalmente. Da una parte è il sistema di gioco, no? Come interpretare il risultato dei dadi, poi hai il livello dell'ambientazione, che in questo caso ci fanno parte le ambientazioni, quelle precostruite, no? Che vengono proposte dai produttori di giochi di ruolo, e infine il terzo livello, che Baldur's Gate per computer non riuscirà mai a replicare in nessuna maniera, che sono i giocatori, sono le persone. Cioè è sempre quella la discriminante. Cioè, io provengo da quel mondo, sono stato prima di tutto un videogiocatore, continuo ad esserlo, però io continuo ad amare il videogioco, il gioco di ruolo dal vivo. Certo. Cioè, non è paragonabile, può essere interessante e utile per persone che abitano molto distanti tra di loro. Certo, e mantenersi in contatto in qualche maniera, fare qualcosa di condiviso. Sì, e magari il periodo Covid. Quando si giocava attraverso il monitor. Però c'era chi durante il periodo Covid continuava a giocare in D&D in videoconferenza. Sì, perché, ma non è la stessa cosa. Non è la stessa cosa. No, infatti. No. Anche perché davanti a un critico è bello vedere le facce di tutti, no? Che magari a telecamera ti perdi, no? Ma in realtà anche nei videogiochi il contatto diretto con le persone, che sia all'interno di quelle strutture che resistono ancora in poche isole felici, che sono i LAN party. I LAN party, certo. No? Oppure, non so, quando si ha la fortuna di avere un posto dove ritrovarsi, collegare una console, sfidarsi, no? A chi fa il punteggio migliore o il buon vecchio picchiaduro. Ci sono realtà che ancora fanno queste cose e lo fanno di persona. E questo secondo me rimane sempre la grande discriminante, perché certo giocare online, conoscere nuove persone è sempre interessante, divertente, non dico di no, però è come mangiarsi la pizza in pizzeria e mangiarsi la pizza ordinata a casa. Vero.
sono due cose diverse. Vero, ecco. sono d'accordo, sono pienamente d'accordo. Daniele, io volevo farti una domanda già prima. Nel mondo dei videogiochi, secondo te, perché è una mia impressione, per questa è la mia domanda, oggi sono più facili i giochi, è vero? Secondo te? Allora, diciamo che nel tempo si è tesi a diminuirne la difficoltà. Ecco. Questo sì. Poi puoi aumentarlo al caso, puoi mettere le opzioni di difficoltà, ma di base mi viene la mia esperienza dice oggi mi viene servito molto di più il percorso che devo fare rispetto a prima dove brancolavo nel buio. Non so, questa è la mia impressione. Beh, sicuramente è una questione anche di limiti tecnici. All'epoca non c'era la possibilità di inserire i tutorial perché lo spazio di archiviazione nei supporti era molto limitato, quindi dovevi limitarti per forza all'essenziale. Al giorno d'oggi non abbiamo più questo problema, quindi da un certo momento storico in poi sono stati introdotti i tutorial che ti spiegano il gioco o almeno le meccaniche di base. All'epoca avevi il libretto di istruzioni, cosa che al giorno d'oggi non esiste sostanzialmente più. Vero. E poi la difficoltà del gioco è stata abbassata anche perché secondo me si è spostato il target dei videogiocatori, perché più avanti si è andati con l'età del mercato, di conseguenza è aumentata anche l'età dei videogiocatori che non avevano più la stessa quantità di tempo da dedicare per aumentare le proprie abilità di gioco. Quindi vado a lavorare, torno a casa e mi faccio bastonare dall'Atari? Ma anche no, piuttosto do i soldi a qualcosa di un attimino più accessibile alla mia poca possibilità infatti di tempo, di dedicarci. E quindi sì, c'è stato questo abbassamento generale della difficoltà e infatti sono nate delle cose tipo il genere dei Souls-like che personalmente non apprezzo. Perché quando mi vengono a parlare di difficoltà, ragazzi, io ho finito Mega Man, Tartarughe Ninja su NES, quindi non ho bisogno di dimostrare nulla a nessuno ormai, quindi se uno ha piacere di giocare a giochi difficili, che lo faccia pure, perché è assolutamente lecito, cioè se uno si diverte così, perché no, anzi ha creato un genere, ha creato un mercato e ci sta. Ma per tutti gli altri, ad esempio io personalmente adoro i giochi di ruolo in soggettiva. Il più famoso è Skyrim, per dire. No? Però io giocavo a Skyrim quando ancora non era famoso, o quando si chiamava Morrowind, Oblivion o Daggerfall addirittura. Cioè io conosco quella saga da tantissimo tempo e a me sono sempre piaciuti i giochi di ruolo su computer. Su console un po' meno, perché in realtà avevano meno possibilità, erano forse troppo arcade. Invece su PC c'erano delle interazioni molto più strette, era anche più immediato. Sì, era molto più impegnato, ci voleva anche un po' più di fantasia. Il mondo aperto, no? Skyrim aveva inaugurato il mondo aperto. L'open world, Ma non è stato il primo, però tra i suoi punti di forza e soprattutto il punto più famoso è che aveva questo mondo aperto che tu potevi esplorare liberamente senza particolari vincoli. Non so dirti qual è il primo videogioco open world della storia, onestamente. Forse mi verrebbe da dirti qualche gioco della serie Ultima, però stiamo parlando degli anni 80 e comunque open world con un mondo tutto sommato limitato. Esatto, limitato. C'è la possibilità di esplorare, ma liberamente, anziché seguire la linea guida, diciamo, del gioco, ma sempre in un contesto molto ristretto per gli anni che erano e per le capacità tecniche che c'erano. Abbiamo anche un po' divagato, ritorniamo a Sblocca la Storia. No, ma volevo solo dirti solo una cosa su questa cosa della facilità. È un discorso che è venuto fuori anche in associazione nostra per quanto riguarda i giochi da tavolo. Ecco. Che vedendo i giochi che vincono il gioco dell'anno a Modena prima e Bologna dopo, effettivamente sono sempre un po' più semplici. Forse si vuole semplificare un po' la cosa anche per dare meno frustrazione ai giocatori e far giocare anche un'età sempre più bassa. Anche nei tridimensionali il gioco Warhammer, quello con le miniature che si coloravano, si montavano, anche adesso le regole sono sempre state più facilitate. Ogni regolamento che esce, che purtroppo ne escono sempre troppi comunque, facilita sempre la cosa.
Una domanda trasversale, mantengono ancora una sorta di interesse i giochi di carte? Magic, Yu-Gi-Oh!, non so quali altri oggigiorno, ce ne saranno tanti. Abbiamo qualcuno che gioca ma pochi, da noi devo dire non siamo. Una volta non c'era noi... questa cosa qua, mi ricordo almeno negli anni Spariti 2000. non sono, ci sono ancora, no, ci sono, agli eventi vengono anche fuori. Se poi proprio però Magic da ha noi fatto un po' di confusione, ma ha cominciato a mescolare un po' le carte, ma vabbè, questo è un mio giudizio. Insomma. Ma da quello che vedo io mi sembra che siano più in forma che mai, sì? essere onesti. Poi c'è la componente collezionistica che Sì, durante il certo. Covid è letteralmente esplosa, quindi qualcuno ne ha fatto anche un business, molto più di quello che già è, per dire. Anche no? quello si è spostato online, comunque molto come giochi di carte hanno creato la piattaforma che permettesse proprio durante il Covid anche. Sì. Ma in città vedo che sono nate molte attività commerciali collegate ai giochi di carte collezionabili, alla torneistica, e vedo tantissimi ragazzi che vi si dedicano con dedizione invidiabile. Un minuto, sblocca la storia, che messaggio vuole mandare secondo voi? 30 secondi a testa. C'è una parte didattica per gli insegnanti, e c'è un modo per avvicinare studenti, ragazzi e famiglie al mondo della storia, semplificandolo e rendendolo partecipativa. Quindi il gioco questo è quello che noi alla cerchiamo di comprensione. far giocare la gente con la storia in modo da capirla. Bene, si troveranno con il retro gaming i giovani di oggi? Dovranno. Ma qualcuno sì, però io credo che Sblocca la Storia nasconda un messaggio molto più semplice, dica semplicemente divertitevi, qualsiasi cosa facciate, divertitevi, perché è un modo per creare sintonia con quello che state facendo. Bello, bel messaggio, mi piace. Grazie a entrambi, grazie a Mauro, grazie a Daniele. Sblocca la Storia nell'ambito poi di un mare di archeologia, quindi gli appuntamenti sono per fine mese e i giorni successivi. Grazie ancora a entrambi, buona continuazione e buon lavoro. Grazie. Ci fermiamo qui, grazie a tutti per averci seguiti e un buon proseguimento con i programmi di Tele4.